Nel 1993 Salvatore Tatarella fu eletto primo sindaco di destra a Cerignola, città dello storico leader della CGL Giuseppe Di Vittorio. E' stato anche consigliere regionale in Puglia per il Movimento Sociale Italiano, europarlamentare dell'MSI Alleanza Nazionale, poi rieletto in Europa nelle fila del PDL. A Bari ricoprì la carica di vice sindaco nella giunta guidata da Simone Di Cagno a Brescia. Già deputato di Alleanza Nazionale, Salvatore Tatarella aveva seguito Gianfranco Fini nell'esperienza di futuro e libertà, affermando che la destra doveva essere autonoma e differente rispetto al berlusconismo. Dopo la scomparsa del fratello Pinuccio, Salvatore Tatarella aveva riportato nelle edicole Puglia d'Oggi, storico periodico della destra pugliese. Terminata nel 2014 l'ultima legislatura da deputato a Strasburgo, si era dedicato alla promozione della Fondazione Giuseppe Tatarella, animando premi giornalistici, letterari e convegni di levatura scientifica con intellettuali, economisti e scrittori. A ricordare Salvatore Tatarella è stato ieri pomeriggio Monsignor Luigi Renna, vescovo di Cerignole Ascoli Satriano. Alle esequie svoltesi nel Duomo Tonti hanno partecipato oltre mille persone ed esponenti della politica italiana e pugliese. L'uscita del feretro dal Duomo è stata accompagnata dalle note della canzone My Way.